Le quattro, pesanti come un colpo. A Cesare ciò che è di Cesare, a Dio ciò che è di Dio. Ma uno come me, dove potrà ficcarsi? Dove mi si è apprestata una tana? Se io fossi piccolo, come il grande oceano, mi leverei sulla punta dei piedi delle onde con l'alta marea sino a sfiorare la luna, dove trovare un'amata uguale a me. Angusto sarebbe il cielo per potermi contenere. Se io fossi povero come un miliardario, ma che cos'è il denaro per l'anima? Un ladro insaziabile si annida in essa all'orda di tutti i miei più sfrenati desideri. Non basterebbe l'oro di tutte le Californie. Se io potessi balbettare come Dante o Petrarca, accender l'anima per una sola, ordinarle per i versi di bruciare, le parole del mio amore sarebbero un arco di trionfo e pompose ed inutili vi passerebbero le amanti di tutti i secoli. Se io fossi silenzioso come il tuono, gemerei abbracciando in un'onta il decrepito eremo terrestre, urlerò con la mia voce immensa, le comete fiammeggianti si torceranno le ali e giù si getteranno a capofitto per la malinconia. Coi raggi degli occhi rosicchierei le notti se io fossi buio come il sole. Ma perché? Ma perché mai dovrei io abbeverare con il mio splendore il ventre dimagrato della terra? Morirò e porterò via con me il mio amore immenso. In quali notti, da quali Golia fui generato così grande, così inutile. Io non vorrei crepare senza aver visto almeno i cani messicani neri che senza sognare dormono a ciel sereno, senza aver conosciuto ai tropici le voraci scimmie divoratrici con il sedere nudo, o anche i ragni argentati dai serici nidi felici di spruzzi traforati. No, non vorrei crepare ignorando se la presunta monetina che spunta sotto la faccia della luna stia a nascondere una seconda faccia, appunta. Se, dopo gran riflessioni, il sole è freddo, se le famose quattro stagioni son proprio quattro e non tre. Senza aver passeggiato per il corso in vestaglia guardando fissa la marmaglia dei guardoni, senza aver ficcato le mie antenne in ogni posto vietato. Io non vorrei finire senza sapere la lebbra, beh, si fa per dire, o almeno la febbre dei sette mali che più o meno certamente si acchiappano laggiù. Resterei indifferente al bene e al male, purché di tutta questa vasta delizia l'assoluta primizia fosse riservata a me. E poi non basta. C'è tutto ciò che non conosco, ciò che ho imparato ad amare, il fondo verde bosco del mare dove le alghe sottili gareggiano nel disegnare onde di valzer sugli arenili. E ancora, la terra che a giugno crepita e sbotta di odori, e le conifere e un semplice pugno d'erba. E i baci di quella, sì, insomma, quella, signori, Ursula, Ursulotta, la più bella orsacchiotta fra tutte le orse maggiori, quella per cui non vorrei proprio crepare. Quella per cui non vorrei proprio crepare. Prima di averla avuta tutta, goderla, la bocca nella bocca, i bei seni nelle mie mani, poi con gli occhi il resto e basta. Questi sono fatti miei. Taccio. Crepare? Non puoi. Come faccio? Come si fa? Come vuoi crepare senza che ancora si siano inventate le cose che contano, le rose eterne, le giornate di un'ora, i monti marini e le spiagge, beh, le spiagge montagnose,
la cuccagna, finiti tutti i tormenti, i quotidiani splendenti di colori e i bambini ancora contenti e tutti i trucchi ancora dormienti dentro i crani stipati di ingegneri ingegnosi, socialisti associati, urbanisti urbanizzati e pensatori pensosi. Dio, quante cose da fare, da intendere e volere, da contare e aspettare, mentre la fine avanza. In notti sempre più nere striscia con la schifosa sembianza di un rospo. Non c'è più scampola, eccola, gli occhi nei miei. Proprio no. Non vorrei crepare, no signori, no signore. Non senza aver fatto esperienza del sapore tormentoso di cui sono goloso e geloso. Il sapore più delicato che si possa sentire, il più forte. No. No. Non voglio morire prima di aver gustato il gusto della morte. Evaporato in una nuvola rossa, in una delle molte feritoie della notte, con un bisogno d'attenzione e d'amore troppo, se mi vuoi bene, piangi, per essere corrisposti. Valeva la pena divertirvi alle serate estive, con un semplicissimo mi ricordo. Per osservarvi affittare un chilo d'erba ai contadini in pensione e alle loro donne, e regalare a piene mani oceani ed altre onde ai marinai in servizio, fino a scoprire ad uno i vostri nascondigli, senza rimpiangere la mia credulità. Perché già dalla prima trincea ero più curioso di voi. Ero molto più curioso di voi. E poi sospeso dai vostri come sta, meravigliato dai luoghi meno comuni e più feroci, tipo come ti senti amico, amico fragile? Se vuoi potrò occuparmi un'ora al mese di te. Lo sa che io ho perduto due figli? Signora, lei è una donna piuttosto distratta. È ancora ucciso dalla vostra cortesia nell'ora in cui un mio sogno, ballerina di seconda fila, agitava per chissà quale avvenire il suo presente di segni enormi e il suo cesareo fresco. Pensavo è bello che dove finiscono le mie dita debba in qualche modo incominciare una chitarra. E poi seduto in mezzo ai vostri arrivederci, mi sentivo meno stanco di voi. Ero molto meno stanco di voi. Potevo stuzzicare i pantaloni della sconosciuta fino a vederle spalancarsi la bocca. Potevo chiedere ad uno qualunque dei miei figli di parlare ancora male e ad alta voce di me. Potevo barattare la mia chitarra e il suo elmo con una scatola di legno che dicesse perderemo. Potevo chiedervi come si chiama il vostro cane, il mio è un po' di tempo che si chiama libero. Potevo assumere un cannibale al giorno per farmi insegnare la mia distanza dalle stelle. Potevo attraversare litri e litri di corallo per raggiungere un posto che si chiamasse arrivederci. E mai, mai che mi sia venuto in mente di essere più ubriaco di voi, di essere molto più ubriaco di voi. Quando Dio creò l'amore,
non ci ha aiutato molto. Quando Dio creò i cani, non ha aiutato molto i cani. Quando Dio creò le piante, fu una cosa nella norma. Quando Dio creò l'odio, ci ha dato una normale cosa utile. Quando Dio creò me, creò me. Quando Dio creò la scimmia, stava dormendo. E quando creò la giraffa, era ubriaco. Quando creò i narcotici, era su di giri. E quando creò il suicidio, era a terra. Ma quando creò te, distesa a letto, sapeva cosa stava facendo. Era ubriaco e su di giri, e creò le montagne, il mare e il fuoco allo stesso tempo. Ha fatto qualche errore, ma quando creò te distesa a letto, fece tutto il suo sacro universo. Amico mio, amico mio, sono molto, molto malato. Io stesso non so da dove mi venga questo male. Se sia il vento che sibila sul campo vuoto e deserto, forse, come a settembre al boschetto, è l'alcol che sgretola il cervello. La mia testa sventola le orecchie, come fa un uccello con le ali. La mia testa non è più capace di ciondolarsi sul collo. Un uomo nero, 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 un uomo nero si siede sul mio letto, un uomo nero non mi lascia dormire per tutta la notte. L'uomo nero scorre il dito su un libro schifoso e, con canto nasale sopra di me, come un monaco su un morto, mi legge la vita di un certo mascalzone furfante, cacciando nell'anima angoscia e paura. L'uomo nero, nero, nero. Ascolta, ascolta, mi farfuglia. Nel libro ci sono molti bellissimi pensieri e progetti. Quest'uomo viveva nel paese dei più repellenti teppisti e ciarlatani. In dicembre in quel paese la neve è pura fino al demonio e le bufere mettono in moto i più allegri filatoi. Quell'uomo era un avventuriero, ma della marca migliore, la più alta. Egli era elegante e per giunta poeta, anche se piccola, afferrava la sua forza a una certa donna che aveva 40 anni e passa, e lui chiamava la bambina sua amata. La felicità, diceva, è destrezza di mente e mani. Tutte le anime maldestre sono note per la loro infelicità. Non importa se molti tormenti sono frutto di gesti tortuosi e menzionieri. Nelle tempeste, nei temporali, nella gelida vita, nelle perdite gravi, e quando sei triste, apparire sorridente e semplice è l'arte più sublime del mondo. Uomo nero, non osare questo, tu sei in servizio come un palombaro. Che mi importa della vita di un poeta scandaloso? Per favore, a qualcun altro leggi e racconta. L'uomo nero mi guarda fisso e gli occhi si tingono di un vomito azzurro, quasi volesse dirmi che io sono delinquente e ladro, che in modo svergognato e impudente ha derubato qualcuno. Amico mio, sono molto, molto malato. Io stesso non so da dove mi venga questo male, forse il vento che sibila sul campo vuoto e deserto, forse, come a settembre al boschetto, è l'alcol che sgretola il cervello. Notte di gelo. La pace al bivio è silenziosa. Sto solo alla finestra. Non aspetto né amico né ospite. Tutta la pianura è ricoperta di una calce friabile e molle. Gli alberi, come cavalieri, sono a raduno nel nostro giardino. Da qualche parte piange un uccello notturno malefico. I cavalieri di legno seminano un rumore di zoccoli. Ecco di nuovo questa cosa nera che siede sulla mia poltrona, solleva un po' il suo cilindro e incurante butta all'indietro le falde del pastrano. Ascolta, ascolta,
mi fa con voce sgradevole. Guardandomi in faccia, ancora più vicino mi si inchina. Non avevo mai visto che da qualche parte questo delinquente, in modo così inutile e sciocco, soffre di insonnia. Ah, forse mi sono sbagliato, perché adesso c'è la luna. Di che cosa ancora ha bisogno questo piccolo mondo mezzo addormentato? Forse con le sue grosse cosce lei verrà di nascosto e tu la leggerai, la tua fiacca lirica ormai sfiatata. Ah, io amo i poeti, gente divertente. In loro trovo sempre una storia familiare al cuore, come quella di una studentessa piena di brufoli e di un mostro dai lunghi capelli che parla di cosmi tutto bramoso di desiderio sessuale. Non so, non ricordo. In un villaggio, forse, in quel di Kaluga, viveva un ragazzo in una semplice famiglia contadina con i capelli gialli, con gli occhi azzurri. Ed ecco che divenne adulto e per giunta poeta, anche se piccola afferrava la sua forza una certa donna che aveva 40 anni e passa e lui chiamava bambina, cattiva, sua amata. Uomo nero, tu sei un pessimo ospite. Questa fama di te da molto tempo corre in giro. Sono furibondo, fuori di me. E vola il mio bastone, giusto addirittura contro il suo muso alla radice del naso. La luna è morta. Azzurreggiava la finestra l'alba. Ah, tu, notte. Che mai combinato, notte. Me ne sto in piedi, qui, col mio cilindro. Non c'è nessuno con me. Sono solo, con uno specchio in frantumi.